Until the clouds fall below us Pezzo non vecchissimo, del 2017 dovrebbe essere Perché questo pezzo? Perché è un pezzo dedicato alle nuvole Nuvole che sono simbolo di vita Le nuvole quando sono cariche di vapore acqueo lo sganciano sulla terra sotto forma di pioggia Che quindi riempie i bacini e permette di avere l'acqua Che è la fonte principale della vita Le nuvole sono importanti ma più che altro quello che posso rappresentare io Più che la loro importanza con la musica è la loro imponenza Imponenza che rende tutti più piccoli davanti a loro Guardare una nuvola molto grande vicino a una montagna È una cosa che ti fa sentire molto piccolo Degliarsi su un prato e guardare le nuvole ti dà la capacità di vedere l'immensità Dello spazio che ci circonda e capire quanto si è effettivamente piccoli rispetto all'universo E anche rispetto in maniera ancora un po' più ristretta nel nostro mondo Rispetto alle nuvole che tentiamo sempre di ricondurre a qualcosa Che sono estremamente importanti, imponenti e bellissime Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti